Pronto? Risponde agli ordini di uno che dimoscio, non ha solo la R Certo che sia questo, Charlie Wex Putta un occhio qui, cazzone! Mi hanno affiancato un tipo tutto matto Oh merda, andiamocene via prima possibile E dai, a noi piacciono i cinesini, no? Dammi cinque! Ma che cavolo, Wex è solo un cameriere Hai visto che è un cameriere, dove cavolo è il mio dolce? Non crede che i metodi di Wex siano a dir poco... Cosa? Dimmi un po', chi hai ucciso oggi, James? Sempre gli stessi, i cattivi Smetta di pensare, Liz Faccia esattamente ciò che dice Wex Dì a quelli per cui lavori Metti la cera, togli la cera Metti la cera, togli la cera È un codice Codice? Metti la cera, sta per buona passo Ammazza lo stronzo Io non ammazzo nessuno, Wex La prossima volta che ti dico ammazza lo stronzo Ammazza lo stronzo Ma che cavolo, Wex? Benvenuto a Parigi, baby Sei matto?